Questa è la vita ai miei piedi Al servizio di gioco di squadra Una grandissima personalità fino da subito Basti pensare che alla prima stagione Hai vinto immediatamente una Coppa Italia Una volta non si sceglievano prima i giocatori Quinto rigore, ero lì che non ci pensavo neanche di dare il rigore Allora il piettissolatore mi guardò E mi diceva ma lei? Mi giro, non c'era più nessuno Ah vado io, per forza Sono rimasto qui io E fu così che tirai il quinto rigore Ah niente, c'era scritto May May numero 16 In realtà May non è Sul tabellone Sul tabellone Sì, non May In realtà ero io Forse May voleva dire ma L'ultima giornata di campionato Offre a Pecci Uno dei giovani lanciati da Pesaula La gioia del gol Quando hai saputo la tua accessione al Torino In che modo e come l'hai presa? A soli 19 anni Avevo una morosina viserba E parcheggiai la macchinina in una di queste strade Che dal mare portano verso la ferrovia E senti da una televisione dentro un appartamento Savoldi al Napoli, Pecci al Torino Però pensavo peggio Infatti andai in questa discoteca E la trovai con un altro Per cui capii che ero destinato al Toro Insomma era il Toro d'onore Già avevo le corna Per cui era un trionfo Un trionfo Non l'ho presa male Perché io qua stavo benissimo Abitavo alla Croce Avevo gli amici C'era, sai, Bologna Università Non si andava mai a dormire Osterie Ragazze E il fatto di dover cambiare Mi diede molto fastidio Io non avrei mai cambiato Ma io ho giocato in diverse squadre Però tutte le squadre in cui ho giocato Le ho amate E devi far parte Dalla storia di queste squadre Se sai un pochino da dare Per cui non mi sarei mai nato Così non mi sarei mai nato via a Torino Così non mi sarei mai nato via a Firenze Per dirti l'impressione Di quando sono cambiato il Filadelfia Tu arrivi al Filadelfia A Filadelfia In qualsiasi parte del mondo Sarebbe un monumento nazionale Quando tu arrivi al Filadelfia E vedi Almeno io ho visto questo spogliatoio Dove si spogliavano Quelli che sono morti Su Perga C'erano questi muri Sembrava di entrare In una pagina di storia E dici Sono stato fortunato Perché sai Qui giochi al posto di Giacomo E comunque giochi con Giacomo E poi vai là Giochi al posto di Ferrini E poi vai a Firenze Giochi al posto di De Sisti C'è tutta gente Che erano i miei figurini Io non avrei mai pensato Di poter Un giorno giocare Con i miei figurini E addirittura Prendere il posto La maglia Un passaggio di Pecci Che non me la voleva dare Beh lui la voleva indietro La palla E lui dice Guarda Diego non ci passa E lui dice Dammela indietro Diego non ci passa Non me la voleva dare E poi dice Come calci da qui Ti dico dammela indietro Ma come ti pare Maradona sei te La palla ci è passata Però quando ci sarà il processo Per questa storia della fisica Che non ritorna Io testimonierò Che la palla non ci passava Che non può essere successo Diego abitava sopra di me Io abitavo piano a terra Lui al secondo piano Magari ci salutavamo Sull'ascensore Sulla porta E dice Oh se vuoi venire A imparare a palleggiare Di destra a casa mia Ti insegno Non mi ha mai dato retta Avrei potuto migliorare Anche col destro Insomma Direi che è molto bello Perché sono due squadre Sono squadre che tremano Il mondo fa Voglio dire il grande toro Queste sono squadre Che restano nella storia del calcio Possono retrocedere Possono avere dei problemi Ma questa è la storia del calcio Bologna e Torino E fanno parte A pieno diritto Quello che oggi È la realtà delle due squadre È che Il Bologna Con questa presidenza È destinato A diventare In 8-10 anni Uno dei club più forti Di Serie A Più stabili Una squadra Che può competere Oggi La può indicare Come in una Fiorentina Del domani Non Napoli Del domani Non Roma Del domani Eraldo Da parte tua Nessuna paura mai Della pesante E bellissima eredità Di Giacomo Bulgarelli C'è un ragazzo In questo Bologna Che gioca Come facevi tu Con il dovuto rispetto Chiaramente Con la calma E con il piglio Di un veterano Che è Amadou Di Avarà Sì Partito molto bene È una delle notte positive Direi di questo campionato Poi Mi auguro che diventi più bravo Dei suoi predecessori Di me è possibile Di Giacomo Sarà un po' più difficile Ciao bello Grazie Ciao Se hai bisogno di qualcosa Compratelo